Eeeh Varchetella! Eeeh! Eeeh Varchetella! Codi Varchetella! Codi! Codi Varchetella! Quanto male, quando è bella! Spira tante senni mella! Eeeh! Sai59 a dalla casa! Eeeh, ei, ei, a rissa! Ai eeeh, eeeh.. Perfetto! Eeeh, lo 5 arroja che darà! G connado o no Ilha Tr 예 X A pz ce qualeine? G器員 e O ? Ehh, mio garante! Ehhh, che peccata... E gris e' committeezza! un palloncino? Mamma mia, non mangiavi la roba di salitella, non mi piace? Ah, ma non aveva detto che la bocchina di mamma ti ha accattato un palloncino. Sto chiamati di questa salitella stamattina. Sai che significa? Significa? Ma ti dico che non ti ha accattato un palloncino? È proprio una caina. Sta bene, mangia la mancina. Ma chi ti ha accattato un palloncino? Un palloncino? Eh, un palloncino. Solo due euro. Un palloncino? Oh, due euro e ti passi proprio per la paura. Tengo anche i sigaretti proprio per i patanelli di Favaz. I film per sotto. Oh, yes! Ma un palloncino? Azz! Gli tengo tutte... Sta roba. E tu... Ti pigli sulla varcatella. Ma allora si provi un po' da ucchia. Può saprì mi sorda! Azz! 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 Azz!